Prima eravamo una famiglia di due persone Guardaci ora Noi siamo qui È piuttosto grande qui fuori E sono certo che la tua testa deve essere piena di domande Allora vediamo Benvenuti su questo pianeta C'è molto da fare e da vedere qui sulla Terra Perciò cominciamo con un giro veloce Andiamo! La vita sulla Terra è una cosa meravigliosa Wow! Sembra grande ma siamo in tantissimi qui Possiamo anche sembrare tutti diversi Ma non lasciatevi ingannare Siamo tutti persone Ciao! E tutti noi condividiamo la Terra È come se il mondo fosse così enorme che Per quanto possa imparare non sarà mai abbastanza Sembra quasi che ti senti... Perso! Se ti senti perso comincia da quello che sai Salve uccellini! Guardatela! Certamente ci sono molte altre cose da imparare sul pianeta Terra Fate in modo di prendervene cura Perché è tutto ciò che abbiamo Per la prima volta nella sua vita È rimasto senza parole Remind myself when I'm in the darkness E poi comprare qualcosa di più E poi con ceci è stato liberato E poi c'è E poi con ceci è quello che rivolta